se volete acquistare crediti fifa a basso prezzo andate su fifaultimatingcoins.com e con il codice GRAN avrete il 5% di sconto bene dai vecchi trapani e come ci avete detto cambiate la rosa e quindi noi abbiamo ascoltato non abbiamo potuto prendere tutti quelli lufforti perchè non abbiamo tanti soldi abbiamo fatto il miracolo con 60.000 crediti questo è quello è quanto se avete dei miglioramenti che si possono fare con pochi crediti massimo 10.000 perchè qualcosa dovremmo lasciarci per pagare poi con le fisiche e i contratti se avete giocatori che possono migliorare la squadra con pochi crediti ditecelo qua sotto e vi ascolteremo quindi andiamo a giocare questa rosa che vedete c'è Shull, Costa, William Sbam Capella Oscar, Fabregas Baines, Kyle Koscielny Walker, Iori Dai, ho faticato per ricordarsi tutti i nomi Koscielny mi sono picciato Koscielny Koscielny Sbam Mamma mia vedi felipe loisse per esempio Iaia Durea Comunque riga quando vediamo le quando vediamo le squadre forti non è che ci incazziamo perchè sono forti semplicemente è una lezione alla squadra dell'altro non è che ci incazziamo perchè ho visto che molti commenti hanno detto questo rigore aiutare no da che tanto qua c'è Walker, Texas, Red giù vai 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 godo costa godo costa costa oddio costa oddio costa no odio costa che sei mangiato è fatta con una cazzata stop è fatta una cazzata in due anni è una cosiddella fallo buongiorno non so perchè ma sta cosa mi piace tanto sempre come si racconta una brabomba william lui ah come gioca william andiamo a berlino william incredibile aveva con te che non andavamo in vantaggio come la roma proprio se stai rilasce dalle nostre cenevi azzaro mamma mia bates completissimo che giocatore sciurre guarda che ti so guardi mamma mia guarda che cosa bella bella io guardo william no gioco costa dico costa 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 minchia cadronia che scrivo di tiro va bella uuuu e ancora walker walker partito walker incredibile walker va per i miei centrali walker walker non lo ferma più nessuno walker mamma mia walker il rigore giusto un tiro guarda quello ci prova oh quando sta in campo ci li prova grazie ma cagamelo no cagamelo no grazie la tua gara è saltato grazie ma ma anche caressa saquero azzard oddio l'oscar del calcio mannaggia pensavo che erano così stupido eh quasi grazie grazie è cambella che cazzo ci hai mangiato? vabbè è cambella eccolo subito Diego Costa è partita dalle e mezzo dalle e mezzo non è vero non è vero vaffaccuno mamma mia e non alla se William avanza mia levate levate o la pietre è una presa che vola bianca mi ha avuto che ho dato shurley booo insomma ma vaffancuno ho capito che è cultuato però non è gesù c'è c'è un'esercizio ma io penso mi chacca è calma ma che calma no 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 officer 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 cazzo costa la valore su legato ma la vostra è partita e' la costa vedeva loro eeeh la madonna poco questo spaccata io costo questo giocatore troppo alto BOOOOOO Ha buttato così in pallone Questa è una golla E tu che dici Ti tira dall'anno Ma poi ha caricato tipo Ha caricato troppo Tutta la cosa Tutta la barra Tu Dio Gocco Dio Gocco Passa la Dio Gocco No ma tira Will No ma si sa che tira del merito Ma non c'è la tira Ho capito Ho pensato C'è il cazzo Cazzi è Ecco il mezzo Un attimo Si un attimo Un cazzo Ho capito Però perché se stava magna Troppi colla Non so Eh lo sai Ma questa è una bianca Tu Ti pregamo un uomo Non mi giocano E che c***o No è fuorigioco È fuorigioco Ha Ha Quanto è coglione Dio Gocco sta Cazzo fai Tranquillo Sì sì Tranquillo Tranquillo è tutto bello Per giocare Capito Ma non fa qualcosa Va bene Dio Gocco Dio Gocco Credibile Se è cagato Tantacinico E' un regalo Scusate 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 Dio Gocco Tu Metti in mezzo No Sì Mamma mia Ti è lo Cosa William Guarda Oscar La sovrapposizione Sì No No Oscar Oscar Ti bello Oscar E che E' fallo Che c***o Caczo Cag League Scusate Cacaco Gnocchi Luve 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 Giulio Io Di Io Dio Io Paglioli Palaf tearing Aviv Dio idän la parola maria un mio è buttato partito sulle è partito sulle rosa di sotto un fascismo cazzo di voli visto di occhi sono ieri ma che è che lo so un'altra parte carolina eeeh ci hai creduto eh ci ha creduto è finito non è vero che se è tanto nero che cosa ma non è vero ma com'è possibile vabbè c'è meno male che ha sbagliato lui se tiravano la sua cara la via vite per terra meno male che ha sbagliato lui perchè se no guarda siamo ancora dei comici però portacci su Anturio portacci su Aho è illegale è legale mannaggia la madosca mannaggia di cocosta guarda che bella stasoltanza che cosa che cos'era no non l'apre non ci posso credere no no non ci posso credere non ci posso credere sempre così sempre così vai sbrigate dai che io ti amo ma se sei gravetera non ne lo so ci ho provato è un buon tiro porrco è difficile ma patate no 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 non giornate e00 dai mauro no di me che ne è vero te prego ti ne è vero che cazzo no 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 c'è una partita dominata giannaggia che ho che te caglio buono va vaffanculo non così tanti guarda ma nonostante va bene ancora un punto dopo cinque partite cioè io vorrei fare no fammi vedere gli scorsi vabbè vabbè la partita sei completata sola bella